Occhio a basso, occhio a basso, occhio a basso! Uno, non due! Dai, venì! Bravo! Occhio a basso, occhio a basso, occhio a basso! Uno, non due! Bravo! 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 Buon as şehir! Come si può diventare? Noooh! Buon tambi! Picca, primo, te, te! Davidei! Bravo! Bravo! Dai, stai dietro! Picca, primo, te, te! Bravo, Fabio! Dai, stai dietro! Foarte! CMS, CAMIA NOex Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì.